Y en nuestro programa vamos ya mismo a tomar contacto con Italia, junto con Verónica Iesu, nuestra compañera, y allí en imagen y en sonido está Sabina Liesner, que es integrante de la Cruz Roja de Italia, justamente en momentos en que la pandemia azota el mundo y particularmente sigue azotando Europa y ha pasado evidentemente por la peor parte en Italia, pero así todo, obviamente, todavía la situación está aquejando. Por eso, Ver, un gusto saludarte y también a Sabina, un saludo aquí desde Buenos Aires. Bueno, presentarnos puntualmente quién está con nosotros, una persona que nos va a, seguramente, Verónica, ayudar a pensar un poco desde aquí, desde la Argentina, desde la visión de la Argentina, que por ahí todavía muchos no entienden de qué se trata esta situación, más allá de que se lleva vidas y que provoca innumerables inconvenientes en la salud y en la gente en general. Bueno, esta mujer desde Italia nos va a dar un pantallazo ejemplificador para tomar conciencia de lo que estamos viviendo, ¿no? ¿Qué tal? Buenas tardes, Marcelo. Buenas tardes al público. Buonasera, Sabina. Efectivamente, estamos acá en la presencia de la máxima autoridad de la Cruz Roja Italiana, muy orgulloso de esta entrevista, muy agradecido que así la conceda. En primer lugar, por nuestra conexión con Italia. El pueblo argentino e Italia tiene una conexión muy grande, porque sustancialmente el 60% de los argentinos tenemos un origen italiano, entonces todo lo que sucede en Italia repercute, digamos, en nosotros, en nuestras emociones, en nuestras sensaciones, y por otro lado, porque digamos que nosotros en este momento en Argentina, por suerte por ahora no es tan grave la situación, pero estamos pasando lo que ustedes ya están, ya en teoría pasado, porque están en otra fase, o en la fase de querer convivir con la pandemia. Entonces, esta introduzione in spagnolo, adesso mi rivolgo a Sabina. Sabina, è un piacere di averti con noi. Spiegavo infatti a Marcello, nonché al pubblico argentino, che per noi è molto importante la vostra testimonianza, visto considerato insomma il legame che ci sono fra l'Argentina e l'Italia, no? Stante l'origine della maggior parte di noi, l'origine italiana, forse il 60% della popolazione, e anche perché noi adesso stiamo vivendo, fortunatamente non è così grave la situazione in Argentina, forse un po' di più in Brasile, molto di più purtroppo, e la situazione che voi avete vissuto prima, no? Di questa pandemia che non si sa né lo sviluppo né quando sarà la fine. Infatti noi vogliamo sapere come avete gestito voi in qualità di Croce Rossa, abituati comunque a situazioni di allarme, una pandemia di questo genere, dove non si sa comunque come continuerà, e che vi ha trovato forse anche un po' impreparati, o ha trovato il mondo impreparato, no? E soprattutto nelle città italiane che sono state più colpite. Buonasera a tutti, grazie per l'opportunità di condividere con voi quello che abbiamo vissuto. Sicuramente è stato un intervento diverso perché generalmente noi siamo abituati ad arrivare su un crash, su un terremoto, su un'esondazione, e quindi noi ci occupiamo di dare supporto agli altri mantenendo il nostro livello di sicurezza. Questa volta è stata tutta una cosa diversa, nel senso che l'urgenza è stata subito, immediata. C'erano tutte queste ambulanze che correvano a destra e a sinistra. Non avevamo idea della portata. Abbiamo capito che era pericoloso, che era contagioso, e quindi anche gli equipaggi, oltre alla forza fisica, allo sforzo fisico di turni che erano più lunghi, attese, avevano anche un carico emotivo importante, che era quello di sempre prestare attenzione al prossimo per aiutarlo, e allo stesso tempo rimanere in sicurezza loro, salutare queste persone. In un secondo tempo poi tu ti rendevi conto che andavi a prendere qualcuno a casa che si salutava con il familiare sapendo che magari non era detto che lo rivedeva, quindi erano degli addii anche, degli addii con quel filo di speranza che tutto potesse risolversi al meglio.
E quindi sicuramente gli operatori di Croce Rossa hanno dovuto fare i conti con questo aspetto emotivo importante. È un carico importante quando tornavano a casa, a volte non sapevano neanche più dove rivolgere lo sguardo perché non volevano farsi vedere preoccupati o comunque turbati dalle loro famiglie che pure avevano paura di contagiare perché erano esposti loro in prima linea. Non era quindi il solito intervento che si fa su un'emergenza, ecco. Sí, bueno, lo que nos está diciendo Sabina sustancialmente un poco lo que hemos podido seguir nosotros con nuestras imágenes viendo qué es lo que pasaba en Italia, ¿no? Es decir, ellos obviamente, como la Cruz Roja a nivel internacional, están acostumbrados a prestar un apoyo, pero con una cierta seguridad. En este caso han tenido que actuar en forma inmediata, o sea, la urgencia ha sido inmediata, sin tanta posibilidad de organización. Entonces, por otro lado, el esfuerzo obviamente fue muy grande, superlativo. ¿Por qué? Porque obviamente trabajaban con turnos que se incrementaban y por ahí también no solo el gran esfuerzo físico que esto conlleva, sino por otro lado emocional, psicológico, que obviamente era dar apoyo al prójimo, ¿no? Desde este punto de vista, porque obviamente se encontraban en situaciones en las cuales los familiares tal vez tenían que saludar a sus parientes más estrechos y tal vez siendo esta la última vez que iba a pasar. Entonces, por otro lado, también cuando ellos llegaban a sus casas, o sea, ver a sus familiares, que los familiares notaran esta tristeza, como así también el temor, como sucede a todos los operadores en esta emergencia, Marcelo, y bueno, lo digo a todo el público, de contagiarnos. Sabina, visto considerata questa situazione che tuttora state vivendo, fortunatamente non così grave come prima, no? Quali criticità avete riscontrato con il sopravvento di questa pandemia e come pensate debbano essere risolte e quali future misure metterete in campo per fronteggiare eventuali ondate di emergenze collegate al Covid-19 ma anche legate ad altre malattie o a emergenze simili. Sicuramente ci sarà un debriefing finita la fase 1 per capire eventuali strategie a livello nazionale. Noi ricordiamo che siamo un'associazione nazionale e questo è stato un po' anche nazionale e internazionale, è stata anche un po' la nostra forza perché siamo stati supportati, cioè dietro a chi era impegnato in prima linea c'era tutto uno staff organizzativo che si preoccupava di trovare i DPI piuttosto che le donazioni che potevano servire o gli acquisti. Recentemente, grazie a Fondazione Philips, abbiamo allestito un ospedale da campo proprio per poter far fronte alla necessità di mantenere alcuni reparti degli ospedali, tra virgolette, puliti, quindi in caso di nuovi accessi al pronto soccorso di deviarli per lasciare il Covid diviso dal non Covid. E un'emergenza che stiamo vivendo è sempre più quella sociale, di persone che sono rimaste sole, che stanno facendo l'ingresso a casa o che hanno perso comunque, si pensi alle coppie di anziani in cui uno di due non ce l'ha fatta e quindi vanno supportate a livello sociale, a livello abbiamo dato tanti servizi in termini di pronto farmaco, di a casa, dell'ossigeno, quindi è un supporto alla popolazione. Siamo più spostati sul sociale e un pochino meno sul sanitario. Croce Rossa recentemente Lombardia ha anche organizzato insieme al Dipartimento di Protezione Civile, alla Prefettura, alla Regione Lombardia, una location dove mandare le persone che venivano dimesse dagli ospedali in attesa del doppio tampone negativo perché a casa non potevano fare ritorno per 1000 motivazioni. E una cosa carina è che è stata che nella stessa struttura poi si sono ritrovati marito e moglie che entrambi sono sopravvissuti e quindi hanno superato la fase critica.
Acá me está diciendo Marcelo y bueno, al público, sí. Sabina, ¿no? Un poco que ellos se vieron algún detrás que los estaba sosteniendo, también donaciones, que era otro punto que de alguna manera quería tratar también, ¿no? Profundizar. Después me hace referencia a la ayuda de la Fundación Philips y la construcción de un hospital de campaña de emergencia, ¿no? Preparándose para alguna otra emergencia que pueda ocurrir, y que ahora también ahora se están más que nada concentrando en la emergencia social, o sea, sobre las consecuencias de esta pandemia o de esta emergencia desde lo social, porque hay mucha gente que quedó sola. Entonces, claro, sobre todo los ancianos, que son las mayores víctimas de esta situación. Entonces la ayuda es la entrega de fármacos, la ayuda en realizarle las compras para, digamos, los víveres más importantes, un poco como se intenta hacer en Argentina, ¿no? Con el grupo de voluntarios. Y por otro lado, me hablaba también de que la Cruz Roja junto a la región Lombardía han creado una suerte de location en donde enviar a estas personas que se les da el alta en los hospitales por la enfermedad del COVID, pero tienen que aguardar el resultado negativo del hisopado. Entonces, por ahí se da la situación de que obviamente marido y mujer están separados, ¿no? En toda esta situación. Tal cual. Pero una consultita sí, respecto sí. justamente a Sabina, en relación a cuál es la situación que se está viviendo hoy, teniendo en cuenta que en algunos lugares donde ya poco a poco se va restableciendo en la normalidad, que significa volver después de una pandemia, digo normalidad entre comillas, si hay peligro de rebrote, si la Cruz Roja está preparada ante esa posibilidad, o cuál es el escenario que ellos visualizan de aquí en adelante. Sabina, sostanzialmente ha detto, siccome da quello che noi vediamo, no, in certe città state ritornando a una sorta di normalità, una normalità fra virgolette, no? Qual è la vostra visione? Nel senso che va bene che è difficile dirlo, anche se prevedete una nuova ondata, e se ci fosse una nuova ondata, come vi preparate in questo senso, no? Perché un po' la paura, credo, in tutte le città del mondo, no? Allora, prepararsi ad una nuova ondata è una cosa che fa venire i brividi, nel senso che pensare di rivivere quello che abbiamo vissuto, è vero che siamo un popolo dalle mille risorse, ma siamo ancora provati e dobbiamo ancora metabolizzare quello che c'è stato. Credo che probabilmente in una seconda ondata le misure messe in campo sarebbero già dall'inizio delle forti restrizioni alla movimentazione delle persone, che abbiamo visto essere la cosa principale, il modo principale di diffusione di questo virus. Fermo restando che da un lato si respira la voglia di tornare alla normalità, dall'altro nei rapporti un qualcosa è cambiato, perché magari fai una cosa e poi ti dici, no, caspita, forse devo stare un passo indietro, perché c'è la distanza sociale, c'è il mantenimento delle misure di sicurezza che devono diventare parte integrante del nostro vivere. Sí, allora, obviamente Marcelo, pensar, siendo que están saliendo de esta situación tan grave, ¿no? O queriendo salir, pensar en una nueva ola de contagios de la envergadura que ellos vivieron, hasta le da escalofríos pensarlo en este momento, ¿no? Porque están todavía intentando metabolizar lo que ellos han vivido. Obviamente, y como todos sabemos, como nosotros vemos a Italia, es un país con muchos recursos. Seguramente, y es un poco lo que está probado en las diferentes partes del mundo, que lo que sí harían como primer medida es restringir el movimiento de personas, ¿no? Es decir, las medidas que apuntan justamente al aislamiento social como vivimos nosotros, y
seguramente lo que está probando hoy la gente es restricciones o un cambio en las conductas mismas, de la forma de relacionarse más allá de esta apertura que están intentando hacer. Sabina, tornando al discorso economico, no? Anche se a volte un po' antipatico parlare della questione economica, ma purtroppo senza risorse economiche non si fa nulla, no? E non si avanza, cioè non possiamo parlare diversamente quando si tocca questo punto. Cioè ricevete dallo Stato italiano diciamo somme sufficienti per coprire il vostro fabbisogno con questi soldi, e inoltre se lo Stato italiano è stato generoso, insomma, con le loro donazioni? Allora, dobbiamo distinguere due cose. Il popolo italiano e non solo è stato generoso nelle sue donazioni nei confronti di Croce Rossa, donazioni che possono essere state in denaro o in DPI, in dispositivi di protezione individuale. Con lo Stato italiano noi facciamo parte di un organismo, di un'organizzazione importante a livello di protezione civile, e questo fa sì che noi si abbia aperte più partite con lo Stato per far fronte all'emergenza. Poi queste partite verranno chiuse, verranno rendicontate, ovviamente nessuno deve marcappare su una situazione di questo tipo, quindi si andrà in rendicontazione, si vedrà che cosa è stato effettivamente speso per l'emergenza e sui vari capitoli che sono stati firmati. Basta pensare che si è in corso in questi giorni, è partito ieri, un campionamento sierologico con Istat da parte quindi del Ministero della Salute per valutare la portata e studiare la portata di questa pandemia in Italia, e Croce Rossa si sta occupando di tutto il call center, in alcune regioni addirittura dei prelievi che possono essere in sorta di ambulatorio piuttosto che al domicilio, questo per alcune regioni. Allo stesso tempo, nelle stesse ore, stiamo trattando un progetto con il Ministero dell'Istruzione per fare attività di formazione per quei docenti, quel personale delle strutture, di quei plessi scolastici, di quelle scuole che devono ottemperare all'obbligo degli esami di Stato, e quindi anche lì un'altra partita. Quindi siamo impegnati veramente su tantissimi fronti. Sono stati per mesi aperti i centri operativi comunali con i quali noi, fianco a fianco con altre associazioni, con le istituzioni, quindi sempre con lo Stato, perché il comune è l'emanazione dello Stato a livello locale, abbiamo collaborato proprio per organizzare e mettere in rete i servizi. Scusami Sabina, cosa hai detto alla fine? Per organizzare? Per realizzare i servizi, implementare, nel senso che più operatori davano un pezzettino del servizio ciascuno per dare un servizio completo ed evitare doppioni, ma essere di supporto vero. Ho capito. Bueno, en sustancia lo que expresó Sabina es que efectivamente, por un lado, el pueblo italiano ha sido generoso, perdón, se me mezcló alguna palabra en italiano, que ha sido generoso, y asimismo el Estado, a través de diferentes partidas, las cuales obviamente fueron utilizadas sustancialmente todas, ¿no? Para cubrir la emergencia que fue y que existe todavía. Por otro lado, están diagramando, ideando, inclusive ayer mismo, hacer pruebas serológicas a través del Instituto del ISTAT, a los fines de ver, digamos, el desarrollo de lo que fue esta pandemia, y tomar pruebas a las personas en las varias regiones de Italia. Asimismo, se ha hecho un acuerdo con el Ministerio de Educación para hacer
justamente formación respecto a lo que es esta pandemia, y también hace referencia a diferentes centros de operaciones comunales que ha implementado más servicios para que no haya una duplicidad y digamos que este servicio sea aún más completo, ¿no? Respecto a lo que hay que brindar en servicio a la comunidad. Yo tengo una última pregunta, Marcelo, no sé si vos querés agregar algo o te quedó alguna inquietud antes de que yo por ahí formule a Bueno, Sabina una pregunta. agrego un dato para dejarte el final a vos en la charla. Saber cómo coordina Cruz Roja, teniendo en cuenta que en Europa los países están mucho más cercanos que aquí en América, ¿no? Entonces, ¿cómo se hace la coordinación a nivel europeo de la Cruz Roja si trabajan justamente en conjunto, o al menos con los países limítrofes de Italia, donde también hay Cruz Roja, para esa tarea que se viene ahora, ¿no? Que se viene, como bien decía Sabina, una cuestión ya más social que médica, ¿no? Qualche Marcello ha visto considerato comunque il rapporto dell'Italia con i paesi d'Europa, ma anche la vicinanza che c'è, no, fra i paesi europei dal punto di vista politico-fisico, cioè se c'è un lavoro di coordinazione fra la Croce Rossa italiana con le altre Croci Rosse europee, anche perché da quello che riusciamo a capire il lavoro che viene oggi è più sociale che sanitario. Allora, il presidente nazionale di Croce Rossa è anche presidente della Federazione Internazionale della Croce Rossa, e quindi sicuramente riporterà ai vari presidenti degli altri paesi quella che è stata la nostra esperienza, e lo farà e lo avrà fatto in maniera continuativa nel tempo e costante. Credo che poi tutti i paesi debbano e possano trarre insegnamento da quello che hanno fatto i paesi che sono stati colpiti dalla pandemia prima di loro. Está claro, está claro. Sabina, gracias por estos minutos, gracias por acompañarnos justamente desde allí, desde Italia, y un gran abrazo y nuestra solidaridad para que esa recuperación sea la mejor. Es muy amable. Grazie a te, un abbraccio anche a voi e in bocca al lupo. Muy bien, gracias. Ahí estamos hablando con Sabina Liefcher, titular de la Cruz Roja allí en Italia, dando detalles Guardia. de cómo, exactamente en Lombardía, de cómo se está recuperando a pesar de la situación por la que está viviendo. Y aquí en la Argentina, escuchar lo que ha dicho esta mujer es fundamental para saber dónde estamos parados y cuál es el camino a seguir.